ah fai la scopa ah fai la scopa a parábola a parábola a parábola la strada alla città qual è il gioco? belli questi tornantini si è perso, dalle ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quante cose, neanche per andare a Valenza per agosto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.